Posso essere potere nel nulla del tuo cuore, infrangere le leggi dell'amore universale, agire senza sole tra le vesti ed il tuo seno, un morso alla luna, un facile cammino, un'ombra ubriaca. Posso darti un figlio eterno nel pensiero dell'immenso, avere tempi lunghi per combattere il mio ego, stringere le tue anche senza un ritmo speciale, il fascino del niente, il martirio del tuo sesso, il confuso amante vero. Posso essere narciso che si strappa occhi e labbra, essere infante con la barba e con le rughe, piangere d'amore e sorridere cattivo, un lampione senza luce, una luce o la spenta, un orgasmo fortemente lento. Posso uccidere le gioie soffogando il tuo petto, chiudere l'orizzonte nella mente del sapere, essere il tuo ventre annullando le tue doglie, un fascino diverso, un giulare senza regina, un fuoco lento e caldo. Posso scriverti di me senza attimi scordati, aspettare il male che mi culla senza un mondo, anche andare via tra le smorfie del mio viso, il globo senza sale, il fermo immagine al vento, il carnaio della tua vita. Posso darmi in sacrificio con le doglie al primo parto, aspettare il sole mentre passa il tempo scuro, tutto in mezzo al niente che immagini da sola. Ma non è catalogato, ma non sono l'attesa vana, ma non ho un fil di voce. Posso essere follia, traidozia e foglie morte, amare con un sorriso e uccidere pari ed uguale, darti quel che vuoi se tu scegli tra gli scarti. Non è un martirio ingiostro, non è un fatto di ieri, non è un simbolo conosciuto. Posso fingere la morte mentre s'alzano le gonne e leggerti nel cuore quando diverrò più cieco, averti ed ammazzarti con l'amore del mio cuore. Non è un alito, non è un fremito, non è un coito. Posso avere ali forti e volare senza cielo, giungere alla fine e non essere arrivato, togliermi la carne e sentirmi grasso e gonfio. Ma non è dolore, ma non è finzione. Ma non è Francesco.